Ben ritrovati, abbiamo avuto modo di parlare di guerra, soprattutto di canzoni sulla guerra, contro la guerra, a favore della pace anche nei giorni scorsi, per esempio con John Lennon, ma ci sono anche artisti italiani che ne hanno cantate e scritte, come ad esempio Fabrizio De André con La guerra di Piero. Il cantautore se n'è andato, era il gennaio del 1999 e nel suo repertorio ecco che spicca proprio con la data del 1964 questa canzone. Ecco che iniziamo con il parlarne con due citazioni. Nella limpida corrente ora scendon carpe e trote, non più i corpi dei soldati che la fanno insanguinar. Già sentite queste parole, assomigliano a lungo le sponde del mio torrente, voglio che scendano i lucci argentati, non più i cadaveri dei soldati portati in braccio dalla corrente. Beh, la prima versione è quella di Italo Calvino per la canzone Dove vola l'avvoltoio, musicata e interpretata nel 1961 da Sergio Liberovici, anima del Cantacrona, che è un gruppo alternativo di folklore che ricorda anche Michele Straniero e Fausto Amodei tra i propri componenti. La seconda invece, appunto del 64, è La guerra di Piero, una sorta di bis antimilitarista di De André dopo la ballata dell'eroe. Più che plagio, però, è una vera e propria citazione, quasi una rincorsa per parlare delle atrocità della guerra, della sua portata devastante, proprio nell'anno in cui, l'anno prima esattamente, Bob Dylan aveva appunto cantato Blowing the Wind. La ballata di De André è ancora più grottesca e Fernanda Pivano l'ha inserita nell'antologia della pace per Feltrinelli, confessando nessuna delle poesie che avevo raccolto ha la tenerezza e la disperazione di quei versi di Fabrizio De André. Parole semplici dunque, accordata a quella voce così bassa, nitida, a scandire ogni sillaba, ogni terribile passaggio. La chitarra classica di Vittorio Centanaro e il basso di Werther Pierazzuoli accompagnano questi versi in un sussurro che prosegue. Fabrizio De André in pratica è nato dentro la Seconda Guerra Mondiale, però ad appassionarlo e a atterrirlo è soprattutto la grande guerra, quella dei racconti dello zio materno Francesco sopravvissuto alla campagna d'Albania e poi successivamente ai campi di concentramento. Piero qui è un soldato costretto a marciare con l'anima in spalle attraverso le stagioni, dall'inverno, infatti dice te ne vai triste come ti deve, il vento ti sputa in faccia la neve, a un bel giorno di primavera. De André, in stile cantastorie, cerca di avvisarlo e canta «Fermati Piero, fermati adesso, lascia che il vento ti passi un po' addosso, dei morti in battaglia ti porti la voce». Chi diede la vita ebbe in cambio una croce, ma il destino è segnato e così Piero si trova faccia a faccia con il nemico, un altro giovane innocente che ha solo la divisa di un altro colore e qualche scrupolo in meno. Sparagli Piero, sparagli ora e dopo un colpo sparagli ancora, insiste la voce fuori campo proprio del narratore, ma Piero non sa perché cosa sta combattendo e quindi non è capace di uccidere, non capisce perché dovrebbe farlo e perde tempo a riflettere. E se gli sparo in fronte o nel cuore, canta appunto ancora De André, soltanto il tempo avrà per morire, ma il tempo a me resterà per vedere gli occhi di un uomo che muore. Quindi non c'è spazio per i pensieri, il nemico non ti ricambia la cortesia, canta ancora l'artista, e così cadesti a terra senza un lamento e ti accorgesti in un solo momento che il tempo non ti sarebbe bastato a chiedere perdono per ogni peccato. Fin qui le parole, che ora riascoltiamo però in musica. Eccole!